5, 4, 3, 2, 1, vai 30 a sinistra 3, lunga lunga 50 a sinistra 5 30 a destra 3 40, tornante destro 30 a sinistri Sinistra 2, vai Per destra 4, apre, vai 100 a reele, tornante sinistro In destra 4 100 a sinistri, tornante destro In sinistra 5 40 a sinistra 6 30 a sinistra 4 40 a sinistra destra 5 In sinistra e destra 3 30 a sinistra 4 In sinistra 5, vai 50 a destra 4 In sinistra 5 30 a destra 4 In sinistra 6, lunga Veloce adesso 200 a vista Sinistra 6 30 a sinistra 3 Aspetta la 6 30 a sinistra 3 Per destra 2 Ascolta bene, eh 30 a sinistra 3, lunga lunga 30 a destra 2, meno Per sinistra 2, apre 30 a destra 6 100 a destra 4 In sinistra 4, meno Per destra 5 Per allo specchio, tornante sinistro In destra 5 50 a sinistri Destra 4, tieni In sinistra 4 150 a destra 2 In sinistra 5 20, ritarda sinistra 2 Vai Per destra 3 40, sinistra 3 20, destra 5 Veloce adesso 150 a destra 6 40, destra 4 40 a destra 4 30, sinistra 4 30, destra 6 100 Al verde a destra 4 Lunga 100 sinistri Tornante destro 100 sinistri Tornante destro 100 Alla seconda pianta Alla seconda pianta Ritarda poco Sinistra 3 Buona 100 Sinistra 4 Vai 100 destri Alpino Tornante sinistro 150 Destra 4 Buona 30 Destra 4 Buona 50 Tornante destro 50 Sinistra 4 Attenzione vuoto 30 Sinistra 4 Muri in uscita 30 Destri Tornante sinistro 50 Tieni Allo specchio Destra 3 Meno Questa è quella stupida 100 Sinistri Arrele Tornantone destro 50 Sinistra 5 100 Destri Sinistra 2 Giro al vuoto 30 Destra 6 50 Al muro Sinistra 3 Subito Tornantone destro Sinistra 4 Sinistra 6 Lunga lunga Per allo specchio Ritarda Sinistra 2 Torna Per destra 2 Vai Taglia sporco 100 Allo spacco Sinistra 6 150 Sinistra 6 50 Alla bindella Tornante sinistro Per destra 4 Per destra 4 Lunga In sinistra 6 Lunga lunga Tieni Veloce Veloce adesso Veloce adesso In destra 6 50 Arrele Tornante destro Adesso ancora Adesso ancora veloce Sinistra 6 Lunga lunga Doppia In destra 6 In sinistra 4 Buona Per destra 4 Buona In sinistra 4 Meno Lunga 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 100 Alla bindella Sinistra 4 Buona lunga Alla bindella Sinistra 4 Buona lunga 50 Sinistra 6 30 Destra 3 Per Sinistra 6 50 All'alberello Sinistra 6 50 Destra 4 In destra 3 Corta la pianta In sinistra 3 50 Destri Sinistra 4 Lunga lunga Vai Chiude poco Alla bindella 30 Destra 3 No Per sinistra 2 Tieni Per destra 2 70 Sinistri Alla pianta Sinistra 6 50 Sinistra 4 Tieni sporco Occhio all'alberello Subito a destra 2 Sporco 100 Sinistra 6 30 Destra 4 In ritardo a sinistra 3 Corta al palo 30 Destra 5 Per ritardo a sinistra 3 Per destra 5 Tieni taglia Per ritardo Torno a sinistra 3 Torno a sinistra 3 50 Alla pianta Destra 2 Vai 50 Tornante a destra No 100 Sinistra 6 Lunga lunga 2 Tempi 30 Destra 2 In sinistra 5 30 Sinistra 4 100 Destra 4 Tieni Per sinistra 2 Vai 100 Destra 6 Taglia Questa eh 100 Destra 4 Lunga lunga Chiude a 3 La bindella In sinistra 4 50 Destra 4 30 Sinistra 3 Meno Per destra 4 100 Destri Fine Wow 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 Wow